Ok, ci siamo. E a questo punto, sigla? Dobbiamo parlare sopra, perché sennò ci inculano. Arriva la Disney e ci tira. È vero, vero, vero. Sempre molto intonato, Doro. È sempre un piacere ascoltarti. Accidenti, accidenti. Tanto tempo fa, in una galassia lontana, lontana. Mio caro. E cominciare chiaramente a introdurre la tematica del tutto. Vabbè, ragazzi, per dei nerdoni come noi non si può parlare di questa saga incredibile. Andiamo Sì. su Instagram, stai cercando di entrare, di far la diretta su Instagram? Sì, io ci La sono, faremo. perché abbiamo avuto problemi anche l'altro giorno, su Ah, Instagram. Sì. Ecco, video in Quindi diretta. io te non ti vedo ancora. Ecco, ben Jove. Io ti Benvenuti a tutti al salotto cinematografico della domenica pomeriggio di Ghiat Television con Elvis Fior. Come dicevo l'altro giorno, questa settimana siamo giunti al termine delle dirette di Ghiat Television incentrate sulla storia del rap italiano negli anni 90, con l'ospitata di Juan l'altro giorno, che era venerdì, quindi l'altro ieri. Abbiamo chiuso questo ciclo che per il momento rimane chiuso. Vi farò sapere se si tramuterà in podcast, è una cosa che io vorrei fare. Però per ora quello è chiuso. Non è chiuso, tuttavia, il salotto cinematografico della domenica pomeriggio con Elvis Fiora al quale state assistendo. Oggi abbiamo uno speciale Star Wars, insomma, quindi si parla di qualcosa che immagino tutti voi conosciate, tutti noi conosciamo. Salutiamo subito il Check. Buona domenica ragazzacci, buona domenica a voi Check, a tutta la famiglia. Stai pensando di farti ricrescere la coda? No, assolutamente, difatti obbligherò Sara a tagliarmi i capelli. No, guarda che se tu facessi una cosa del genere non suono più con te, te lo dico. Beh, ecco, poi possiamo lanciare una quest anche, vediamo chi indovina di che cos'è questa maglietta, una roba solo per intenditori che ascoltano rap, quindi probabilmente nessuno ce la farà. Ma io lo Guarda, mi ricorda vagamente lo stemma della Warner Bros, ma... Sì, esatto, è vero, ricorda un pochino. Probabilmente anche nell'intento dei grafici l'intento era quello. Ascolta, c'è Mussetto Sì. tu? Come sempre cominciamo il salotto cinematografico della domenica chiacchierando un pochino della nostra situazione, no? Di come stiamo e di come sta procedendo questa cosa qua. Devo dirti la verità, io ho sempre Sei questa preparato, cosa... Michele, allora? Michele scrive, finita la maratona giusto ieri sera di Star Wars. Dai, grande, allora Quindi ci puoi dare una mano. Esatto. Anche perché io è da un po' che non faccio un rewatching. Sì, anch'io. Come vi dicevo, ultimamente non riesco a fare le cose che di solito nella vita quotidiana mia di tutti i giorni facevo, tipo suonare, leggere libri, vedere film o vedere serie, perché ho sempre costantemente un ronzio in testa. Non so te, Doro, come sei, se sei migliorato, se riesci a produrre qualcosa, ma credo e penso che la maggior parte di noi artisti in questo momento non possa creare, perché è troppo fresco, hai capito? Scusa, sì, adesso ti rispondo. Il Check ha subito beccato, sì, ha subito beccato. Sono uno dei gruppi di Snoop Dogg. Vabbè, cosa vince? Cosa gli regaliamo per aver risposto alla domanda? Una pirata al culo che sia di... Ecco, finito. Esatto. Ci sono episodio 8 su Disney Plus, dice. Ok, adesso ci arriviamo, Michele. Allora, dicevi che hai un ronzio nella testa che ti impedisce di essere... Un ronzio totale nella testa che mi distrae, perché ancora sto cercando di metabolizzare questa cosa, di conseguenza la creatività è del tutto bloccata. Quindi non riesco a fare le cose che facevo di solito. Magari per la gente che ha un altro lavoro adesso può divertirsi di più a suonare o vedere film. Io queste cose le facevo costantemente nella vita di tutti i giorni, adesso mi trovo un attimino distratto da questo dramma che sta capitando, quindi credo che tutti noi comunque abbiamo bisogno, noi artisti in particolare, di maturare questo periodo, di far passare questo periodo,
di conseguenza poi secondo me riscatta la voglia di creare, di dire qualcosa. Adesso per dirti, non mi verrebbe neanche lontanamente voglia di scrivere. Se ti faccio un esempio, se io dovessi scrivere di un sabato sera, lo scrivo la domenica, capito? Noi siamo ancora nel sabato sera, in pieno sabato sera, quindi bisogna lasciar sedimentare un po' la cosa. Quindi paradossalmente è così, non riesco neanche, per dirvi, a vedere grandi film. E quindi anche Star Wars non ho fatto un rewatching in questi giorni, ma lo conosco come un dito, quindi dai. Guarda, posso dire semplicemente che sono assolutamente d'accordo con te su tutta la linea, a partire da questo ronzio di cui hai parlato tu, che quindi la creatività pura me la stai inibendo abbastanza. Io sto scrivendo questi diari di bordo, a proposito l'ultimo è uscito ieri, vi invito a darci un occhio, se ancora non l'avete fatto magari tra un attimo vi posto anche il link qua su Facebook, vabbè su Instagram ce l'avete, su Instagram Television, basta andare sul mio canale e lo trovate. Ed effettivamente anch'io ho trovato questa difficoltà. Adesso il diario di bordo è la mia valvola di sfogo a livello creativo, quindi la musica l'ho un attimo accantonata per i motivi che dicevi tu, e ho trovato questo altro modo di esprimermi. Diciamo che ho avuto serie difficoltà anche con quello, difatti sono passati 12 giorni tra gli ultimi 2 episodi, proprio perché non riuscivo a tirare fuori qualcosa che potesse essere innanzitutto diverso da quello che avevo detto fino a 12 giorni fa, che di base negli ultimi 12 giorni non è cambiato un cazzo. Esatto, E poi non riuscivo neanche a trovare qualcosa che fosse motivante, che fosse positivo per la gente, perché tutti noi abbiamo i nostri problemi in questo periodo, abbiamo la testa focalizzata sui nostri problemi, sì. e quindi darne altri alla gente, cioè fai una riflessione sul modo in cui certi problemi si sviluppano, poteva non sembrare una buona idea. Quindi obiettivamente sì, ti dico, anch'io ho fermato tutto il processo creativo questa settimana. Vabbè, facciamo uno spoiler, non te l'ho detto neanche a te, facciamo uno spoiler per tutti quelli che ci stanno seguendo. Siamo ancora all'inizio della diretta, quindi probabilmente crescerete dopo, ma per voi che ci siete, ecco una notizia flash: abbiamo rinvenuto un inedito dei Carnicats negli hard disk, e questa settimana farò un montatino con un po' di footage e faremo uscire un inedito dei Carnicats per Bomba, tutti. Sì, immagino che e questo inedito risale a più o meno? Penso 2011, poco prima di Nel frattempo Paijan. Penso sia una delle ultime canzoni che abbiamo fatto con G.I. Joe, con Gigio. Con Gigio, grande. Salutiamolo se ci vede. Mitico, Ciao, se Gigio, ci sta guardando. Sì. Ma e puoi dirci qualcosa, tipo il titolo? È troppo presto, vuoi lasciarlo? Il titolo non dà a intendere nulla, e dammene un po'. Posso dire soltanto che è uno dei pezzi dei Carnicats friulano-centrici, diciamo. Quindi è una cosa abbastanza per la comunità friulana, e anche per quello probabilmente che non lo facciamo uscire ai tempi. Sì, comunque è un inedito che ancora non avete sentito. L'abbiamo riascoltato, è molto divertente, quindi eravamo gasati, e spero entro la fine della prossima settimana di aver completato questo montatino. Vediamo, vorrei mettere anche le liriche, insomma una di quelle cose che stanno facendo in tanti, no? Si tira fuori esatto, ma fate bene, il periodo è perfetto secondo me. Sì, per una roba così, esatto. Io difatti riflettevo proprio con i Carnicats, perché ci stiamo sentendo parecchio in questo periodo, ci siamo sempre sentiti, sia chiaro, non è? Però in questo periodo sono amici, cavolo, in questo periodo abbiamo ritirato fuori una voglia di rievocare il passato, no? Perché? Perché secondo me l'incertezza del futuro, di quello che abbiamo davanti, di quello che comincia domani, perché non abbiamo certezze che vanno oltre stasera alle 8, ok? Quello che comincia domani, l'incertezza di quello che comincia domani, ti porta già in una situazione in cui ti rifugi in qualche modo in una serie di sensazioni familiari e piacevoli del passato. Quindi rievochiamo degli aneddoti, abbiamo tirato fuori dei pezzi vari negli anni che non sono nei dischi. Ho perfino fatto, ecco, anche questa è una cosa che dico per i fan, non siamo qua per parlare dei Carnicats, però visto che ci siamo, insomma, lo diciamo anche quello, ho inserito nel PC di mia moglie, perché mia moglie ha ancora un PC, io lavoro su Macintosh ormai da parecchi anni, il CD Carnicats,
che aveva una traccia multimediale, di cui non lo so in quanti si fossero accorti ai tempi. Se lo inserivi nel computer partiva una traccia multimediale. Nella traccia multimediale c'erano due cose. Radè che faceva lo spogliarello? Ti piacerebbe. In realtà c'erano degli aneddoti per ogni canzone, cioè ogni canzone aveva un aneddoto di qualche riga in cui raccontava come era nato il pezzo. E in più c'era una pagina con gli AKA. Cosa vuol dire con gli AKA? Con gli come si dice? Con gli pseudonimi. Con gli pseudonimi okay. che ci davamo l'un l'altro, no? E c'è una lunga lista di pseudonimi. È chiaro che era molto tipo ma ti ricordi qualche pseudonimo di DJ Deo? Tipo DJ Deo, a.k.a. Patatino, a.k.a. Samantha, tutta una serie di inside jokes che avevamo noi, no? Io ad esempio, uno degli a.k.a. che avevo io era Pietro Percoto. Perché? Che chi ti plagerà? Questo ti farà un sacco ridere. Perché per un periodo c'era stato questa voce che girava che il nome da porno attore di ognuno si componeva in questo modo, col secondo nome di battesimo della persona e col nome della via nella quale hai abitato per primo. Ok? Nel mio caso veniva Pietro Percoto, che è un nome da porno attore perfetto. Vabbè, allora, comunque ok, allora qua intanto sono arrivati un po' di commenti. Grazie a tutti per i complimenti. Noi però adesso torniamo a parlare di quello di cui siamo qua per parlare, quindi salotto cinematografico. Universo Star Wars. E lì scrive per Ma sai cosa ragionavo, Doro? Scusa un momento, dopo torni, faccio che venga un comment. Per una toscana come me sarà possibile avere una piccola traduzione? Se intendi del testo dell'inedito, c'è solo la strofa di Deck che è totalmente in friulano e sì, volevo mettere le liriche anche per questo. Ginevra, invece, ecco, Ginevra, esatto, che ci ha seguito fino adesso, dimostra di essere non solo un'esperta di cinema, ma anche un'esperta di carnichezze. Dice: nel frattempo, voi cosa avete fatto? Lo dico perché sembra che noi non facciamo un cazzo. Sì, è vero, era scritto in un'altra ottica ai tempi, però è assolutamente attuale. Scusa, Elvis. Adesso, esatto. No, sai cosa riflettevo? Che è difficile pensare a un mondo senza Star Wars, in effetti. Cosa dici tu? Beh, nel senso che è un... ha segnato la mia infanzia e soprattutto il mio momento di consapevolezza è stato in realtà in terza superiore. Io li ho sempre visti da quando ero bambino, sempre amati. In terza superiore però mi ricordo che un amico mi ha prestato le videocassette della versione remaster. La versione che aveva fatto Lucas, perché ma già con l'inserimento... Negli anni la trilogia originale è stata pesantemente bombardata di aggiustamenti, inserimenti, tali in alcuni casi anche da stravolgerne l'essenza originale, tant'è che i fan della prima ora non sono entusiasti di questo lavoro che ha fatto Lucas, di inserimento, no? Se non sbaglio, esempio, al di là della CGI, che chiaramente ha migliorato gli effetti speciali ed era quella la versione in VHS che guardai ai tempi, ma al di là di quelli erano stati inseriti anche tutta una serie di spezzoni, tipo è stato aggiunto Anakin alla fine di episodio 6, di episodio 6 in cui c'è Luke che vede all'inizio vedeva solo Yoda e Obi-Wan e hanno aggiunto anche Anakin. È stato aggiunto in realtà non è così. In realtà nella versione originale dell'83, perché stiamo parlando del Ritorno dello Jedi, Luke vede Anakin ma in versione vecchia. Sai quando Darth Vader si toglie il casco? Sì, ma mi pare che non ci fosse nella prima... No, forse mi sbaglio. Sì. No, c'era perché solo che vedevi Anakin in versione vecchia, con l'attore che interpretava appunto Lord Vader quando si toglie il casco, lo vedi che sembra un po' zio Fester, per intenderci. Poi quando hanno fatto appunto la trilogia prequel, hanno sostituito il vecchio attore con il giovane attore che interpretava Anakin nei prequel, quello che hai visto tu. Però l'originale era Anakin da vecchio, da zio Fester. Lo ricordo ancora perché sì, ero bambino. Io purtroppo, sai, non l'ho vista di prima mano, nel senso che la trilogia originale l'ho vista in versione VHS. Perché il primo film risale al 77,
Poi il secondo all'80, all'83 ero piccolo per vederli a cinema. Oltretutto, sempre nell'ordine di curiosità, la prima effettivamente stesura, diciamo, di episodio 4, quello che poi è stato ribattezzato Una nuova Guerre speranza, stellari, era sì, Guerre stellari, esatto. Guerre stellari, sì. Esiste, c'è modo di vederlo ancora? Senza la CGI aggiunta dopo e senza le correzioni e aggiustamenti? C'è da qualche parte? Ma guarda, questo cofanetto Blu-ray Se? ha sia la vecchia trilogia che la trilogia prequel fatta da Lucas. Ok. Qua hai anche le versioni originali. Attenzione che Giuliano Biasin interviene, dobbiamo citarlo assolutamente, commento importante. Non a caso la mia acconciatura prende ispirazione dall'originale. Ciao amici, sì, effettivamente, perché anche Giuliano obiettivamente ha il look rasato, ecco, mettiamo così. Mitico, Sì. Giuliano, mitico. Ciao Giuliano. E quindi, cioè, una Quelli lì, saga che poi in quel cofanetto lì, tu mi dici che c'è sì, ci senza sono, CGI né niente, c'è la prima versione? sì, Ah sì, sì? c'è anche la prima versione, sì, Ok. trovi anche la prima versione. Allora, quando riusciremo a vederci di nuovo di persona, presumibilmente tra 3 o 4 anni? Cazzo, mi sta toccando No, tantissimo, siamo sappilo. ottimisti, dai, quando riusciremo a rivederci di persona, presumibilmente il mese prossimo. Te lo presto, Sì, sì, volentieri, sì, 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 sì. volentieri. E Comunque, quindi è difficile pensare a un mondo senza Star Wars perché è un franchise che ha lanciato poi tutta una serie di registi, vedi Steven Spielberg con Indiana Jones o Robert Zemeckis, abbiamo parlato 2 settimane fa della trilogia di Ritorno al futuro. Senza certo. Star Wars difficilmente, o James Cameron recentemente con Avatar. Cioè sono tutti registi che sono stati influenzati da Star Wars, che all'epoca venne definito una baracconata totale, Ah sì, le prime cercare di recensioni pensare, erano ma sì, negative, sì. era negativissime. Poi addirittura gli attori originali del primo Guerre Stellari del 77, su tutti Harrison Ford, lui non ha mai sopportato il ruolo di Han Solo. E mentre giravano, c'era la storia, mentre giravano Star Wars, si chiedeva ma chi cavolo è che ha scritto sta cagata? E lui non ha mai sopportato Han Solo, il ruolo di Han Solo gli ha sempre pesato ed è stato contento in episodio 7, che è stato il rilancio della nuova trilogia, quando J.J. Abrams gli ha detto che Han Solo sarebbe morto. Lui Yes! era contentissimo di questo Vabbè, perché l'ha sempre possiamo anche dire, ripudiato. possiamo dire tranquillamente anche un po' offesi a Harrison Ford che se gli dava così tanto fastidio interpretarlo poteva rinunciare al cachet Ma e rinunciare a quello, interpretarlo in episodio ma 7. Harrison Ford devi capire che ormai c'ha 80 anni, non gliene frega più un cazzo di recitare. Addirittura se ne è venuto fuori con una roba, lui ragiona, ha detto non come i suoi fan, ma come clienti. Cioè, quindi pensa che questo qua è fuori. Cioè, lui ha definito i suoi fan dei suoi clienti, capito? Sì, E chiaro. vabbè, Nei Simpson, Harrison Ford, io ti ho amato tantissimo, però adesso vai in pensione che è meglio. sì, e taci soprattutto. E Johnny taci, sì. Pascolini che ci segue sempre Ciao scrive: Johnny. Fantaz, prima nella fantascienza si vedeva il modellino appeso al filo. Sì, esatto, i robot erano dei Eh, bidoni delle immondizie con una capsula di vetro sopra e dei sì, sì, tubi. sì, sì. Infatti, ma però era bellissimo perché era tutto fatto in scala, quindi avevi una profondità che la computer grafica non te la dà. Uno e due, proprio per il fatto che non avevano dei mezzi per rendere i mostri, i robot, le creature fantastiche realistiche, non te le facevano vedere. Le annusavi È soltanto, vero, è soltanto vero. Ed era vedo non ti vedo. e poi alla fine veniva fuori sto mostro e diceva, cagare, sai quella Ma roba. guarda che questa cosa qua era una figata perché ti creava una specie di tensione, no? Bellissimo come venivano costruiti sti film. Comunque approfitto del commento di Johnny anche per chiarire questa cosa. Molti confondono Star Wars come film di fantascienza. In realtà Star Wars non è un film di fantascienza, è un film fantasy fiabesco ambientato nello spazio, ma non ha elementi di fantascienza. Anzi, infatti, se tu vai a analizzare Star Wars, troverai l'eroe con tutto il suo percorso, la principessa, Ah, è vero. il cattivone di turno
sì, la sì. magia, l'oggetto magico misterioso, hai capito? Sì, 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 certo. Quindi ricalca tutti i carismi della fiaba, è una fiaba ambientata nello spazio, non è i film di fantascienza sono altre robe. Sì. Questa è una cosa curiosa perché anche io quando ero piccolo film di fantascienza, però no, se rifletti la struttura narrativa è quella della fiaba. E quella è la fiaba, sì, e non ha neanche pretese escatologiche di nessun tipo, cioè non vuole essere una Assolutamente trasposizione no, realistica di un possibile futuro. ma figurati, zero totale. Infatti, la genialata secondo me è tanto tempo fa in una galassia lontana, lontana. Cioè, non c'entra niente. Esatto, Non capito cercare che l'esperimento, non c'entra niente. No, ma sai le perché? favole come iniziano tanto tempo fa, hai capito? Quindi Lucas già col primo film era palese che era una favola, era una fiaba. Sì, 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 lo voleva essere fin dall'inizio, esatto. E poi Fin soprattutto dall'inizio. voleva darti subito l'idea che non dovevi cercare riferimenti con la realtà nel momento in cui guardavi quel film lì. Non c'entrava Ma niente, no, cioè è ma una guarda, favola, come dici. No, ma perché il una favola, concorrente ma anche il se concorrente pensi in guerra. negli anni '70 era Star Trek, negli Stati Uniti sicuramente, qua di meno. E Star Trek invece parte da Sì, ma presupposti negli anni 60 Star la, Trek. la prima stagione, sì, però poi è andato avanti tanto, è una Sì, delle hai più di voglia. successo della Esatto. storia Tra del l'altro, secondo me, io non sono mai stato un grande fan di Star Trek, io anche sì. se vedevo gli episodi da piccolo e mi piaceva. Cioè, ti ricordi l'episodio con Lucertolone, con Capostano Kirk, dove guarda che mi aveva fatto una paura che se lo vedi adesso fa ridere perché è tutto di gomma. È evidentemente Ma una persona in un costume, diciamo che è proprio esatto, evidente. però ti creava una certa paura, una certa tensione Star Certo, Trek, no? certo, Però certo. io ho sempre preferito per dirti Star Wars a Star Trek, ok? Anche se devo dire che ad esempio i 3 nuovi film che li ha fatti J.J. Abrams di Star Trek sono una bomba. Anche a me son piaciuti E molto, sì. secondo me ha fatto più perché J.J. Abrams si è sempre definito un fan di Star Wars e non di Star Trek, ma secondo me ha fatto paradossalmente un lavoro migliore su Star Trek. Sì, E poi sì. Sì, sono andremo a analizzare d'accordo. nel dettaglio. No, sono assolutamente d'accordo, perché effettivamente i primi 2 Star Trek che ha fatto, quelli nuovi, son veramente fighi, io lo dico da fan di Star Trek. Esatto, sì. E poi, Sempre entrambi ragazzi, stiamo parlando comunque di una saga che ha rivoluzionato anche la cultura pop. sì, è È entrata epocale. in tutte le branche Sì. della cultura popolare, sì, assolutamente. I Johnny personaggi, i costumi. Vai. Johnny Pascolini ci scrive: "L'assenza di effetti ha permesso di approfondire la psicologia umana, il lato oscuro di ognuno di noi in primis". Quelli sono i risvolti filosofici, prima ancora che psicologici, della saga di Star Sì. Wars. Sempre molto Che ha affascinato moltissimo anche generazioni diverse e in qualche modo ha certo. avuto un rilancio nelle nuove generazioni perché? Perché negli ultimi 20 anni in Occidente sono entrate 20-30 anni prepotentemente le filosofie orientali, dalle quali gli Jedi attingevano a Vero, piene mani, capito? La forza vero. non era nient'altro che una forma di energia che sta in tutte le cose, no? Quindi un Vero. concetto molto New Age, se vogliamo. Beh, New Age è anche del fantastico simbolo dell'yin e del yang, questo meraviglioso segno del cerchio e questo cerchio è metà bianco e metà nero e nel bianco c'è un puntino di nero e nel nero c'è un puntino di bianco. Se ragioni, guarda che è un simbolo geniale di Mm-hmm. equilibrio, perché la forza che cos'è? È equilibrio. Loro Cioè, cercavano appunto l'equilibrio della forza. Poi è chiaro, Star Wars di Lucas è un franchise fatto per fare soldi, quindi è tutto molto superficiale come concetto, la trama è molto lineare, i sì. concetti sono buono, cattivo, gli stereotipi, sono d'accordo con voi, però ragazzi, è un'epopea unica. Sì, E io me sicuramente. la porterò sempre nel cuore perché ero piccolo e quindi ci sono troppo affezionato, Qual è capito? stato Anche se il tuo primo bacio con Star Wars? Qual è stato? In televisione, immagino. è stato in televisione con le VHS e ti dirò il mio primo Non Star con Wars la in assoluto. io Rai 3 penso, comunque la Rai, aver Ah, è proprio vero, e hai ragione. programmato. Sì, Hai programmato. ragione, l'ho visto in TV sulla Rai, su Rai 3 e il mio primo Star Wars è stato Il ritorno dello Jedi perché mi ricordo ancora
queste ambientazioni nel deserto, sai quando arrivano nel castello di Jabba? Di Cioè, Jabba the ragazzi, Hutt, e ci esatto. sono le guardie fatte tipo, come sai, tipo Sono, maiali, no? sì, sono tipo i demoni che Tim Burton ha disegnato nella Bella Addormentata nel bosco, no? Con queste facce, sono antropomorfi, sono animali Sì, antropomorfi. sì, Sì, sì. sì, sì, Che è sì. palese ovviamente che c'era un uomo dentro un Dentro un costume perché costume, sì. Però fatto bene, comunque, arriva batteva le palle. benissimo. Mi ricordo questo, l'arrivo di C3PO e R2D2 Davanti a al sto castello di Jabba portale, a sto portale e i immenso. dettagli, mi ricordo i dettagli, per dire, quando si apre il film, mi ricordo il dettaglio di una lucertola in mezzo al deserto, una creatura strana. Lucas era bravissimo a creare a curare il dettaglio, per me è importante, cosa che nella nuova trilogia secondo me si è persa un po'. Sì, sì, che alla Questa fine magia. non sono nient'altro che dettagli che servono per fare entrare lo Bravo, spettatore pienamente importantissimo. nel E questi quadro. dettagli, ad esempio, se tu vedi Mad Max Fury Road, Cioè, no? Stessa cosa che l'ha presa paro paro da Star Wars. Quando lui è nel deserto, scende dalla macchina e vedi la lucertola a due teste che passa e poi lui la prende, la mangia e gli stacca sì, è la vero, è testa. vero, è la scena iniziale. Dettagli, però cazzo, aiutano a entrare dentro nell'atmosfera, perché secondo me l'atmosfera in questi film sono tutto. Capisci che è proprio una cosa diversa, sì. Pazzesco. Comunque l'obiettivo di questa diretta è quello di proporvi così una top 11 Perché dal 11? peggior Perché di solito si fa 10. Tu perché hai pensato 11 ah, no, specifico? allora i film sono 9, però Ci sono gli spin-off. Ah, due quindi di tu più perché tutti li hai messi. sì, abbiamo messo tutti anche gli spin-off. Però Non aspetta, la, non, lo spin-off sugli Ewoks, che ce n'è due, tipo. no, non lo considero, dai, ti prego, che Lo diciamo merda. per chi magari non lo sa, gli È Ewoks sono vero, quei hai ragione. sacchiotti di episodio No, 7 dai, no, non lo che, considero, che ti hanno prego. avuto ben due spin-off. Io ho questo ricordo molto affettuoso, ricordo mio papà con molto affetto un sabato pomeriggio che mi diceva dai fermati qua, stai qua seduto sul divano, io volevo uscire con i miei amici, stai qua seduto sul divano con me che ci Eh, guardiamo, che c'è proprio uno spin-off degli Ewoks, no? Stai qua, Madonna, che se me l'ho io alla visto. fine sono andato perché comunque ero già abbastanza grandino, volevo stare con i miei amici, avrò avuto 10-11 anni, una roba di questo tipo, però col pensiero di cazzo, Sì. sai, potevo rimanere con mio papà guardando questo film adesso. Poi parleremo nello specifico degli Ewoks, se ti va, ok? Sì, se vogliamo sì, ma partiamo con questa top 11. Par- Allora, tu hai messo Top i 9 11, episodi ufficiali più i 3 più spin-off i usciti due, negli ultimi anni. sì, I due spin-off usciti sì, negli Rogue ultimi anni. One è solo. Esatto, ok, va bene. Allora, partiamo Io allora dall'ultimissima. me la scrivo pure mentre la dici, così poi Sì, la vedo. meglio. Partiamo Segnati dall'11. anche il numero degli episodi perché sai che è un po' un casino. Certo. Allora, così spieghiamo a chi non conoscesse la saga, quei pochi che non conoscessero la saga. Ovviamente faremo spoiler, ma qua è inutile perché sennò se non Certo, facciamo già spoiler ce serve l'hanno un scritto, cazzo. vedi, già Michele c'è scritto spoiler, e beh, chiaro, non puoi non parlare di Certo, no, gli spoiler. spoiler ci saranno perché diamo per scontato che tutti voi abbiate visto Star Wars, ok? Certo, certo. Allora, all'11° posto, e se lo merita tantissimo, ovviamente ci metto Star Wars Episodio 9, L'ascesa di Skywalker, Posso film del dirti 2000, l'ultimo film della nuova trilogia, esatto, questo è quello che 2019 diretto da J.J. Abrams. io quando ho visto episodio 8 eravamo assieme, ti Eravamo ricordi? Siamo assieme. usciti dalla Abbiamo sala visto anche e io episodio ho detto 7. per me basta. Basta. E tu, Sì. no, ma poi sai, alla fine siamo fan, ci ritroveremo qua tra 2 anni a dire di nuovo basta. Io in realtà non l'ho No, visto. no. Mi sono No, no, rifiutato, effettivamente, sì. hai Ma fatto bene perché siamo di fronte a... non è un film. Star Wars Episodio 9 è una cozzaglia di immagini attaccate, montate in un modo penoso, senza alcun senso logico, con l'aggravante di aver rovinato non solo la nuova trilogia, ma di aver rovinato però sai che tutto il mondo di Star Wars. io e te non siamo d'accordo su episodio 7, vero? Ma ci arriviamo tra un Sì, attimo. ci arriviamo tra un attimo.
Comunque, ragazzi, male, perché è un film orribile, diretto malissimo. J.J. Abrams è un grande regista, ma qua si vede che doveva fare Diciamo, un compitino. perché quando dici grande regista uno pensa a Kubrick e secondo me non regge No, un confronto. vabbè, no, E diciamo che è stiamo un regista parlando dei registi di intrattenimento, di ok? trattenimento dei blockbuster, quindi messo Dei vicino a un blockbuster. Michael Bay ha fatto opere molto più rilevanti, possiamo dirlo, J.J. Abrams. Assolutamente, J.J. Abrams, ti ricordo intanto, ha diretto 2 film di Star Trek, sono una bomba. Bellissimi, Poi ha sono fatto Super 8, che comunque era un omaggio a bello. Spielberg, È stato bello. cagato poco, però se Cagato un fosse cazzo, però diretto bene, cioè, a me è pensa piaciuto. se fosse uscito dopo Stranger Things, Super 8. Guarda che è la stessa idea Bravo, uguale di bravo, Stranger Things, hai solo che è ragione. sbagliato il momento. È Fosse sbagliato il uscito momento, ancora gli anni 80 non erano di moda e purtroppo non se l'è cagato nessuno. Ma da bellissimo Super 8. rivalutare, è diretto molto bene. Cioè, J.J. Abrams ha diretto bene anche episodio 7, eh? Lui è bravo a dirigere. Ma questo film purtroppo, secondo me, si è trovato a dover rattoppare i buchi prima di tutto di sceneggiatura, perché, guarda, un casino Nei allucinante. primi 2 episodi la regola sembrava fosse buttiamo dentro tutto, poi vediamo. Sì, purtroppo, e infatti il negativo della nuova trilogia è stato che io pensavo avessero scritto tutti e tre i film, invece non è stato così e l'hanno dimostrato perché in un film dicevano una roba, nell'altro film distruggevano quello che aveva e poi il terzo si è trovato ad aver ritoppare tutto quanto, poi mi hanno messo una roba improponibile, il clone di Palpatine, almeno così si sono giustificati, il clone di Palpatine che però non è un vero clone perché non è proprio preciso, ma se è un clone vuol dire che è Palpatine, con lo spirito di Palpatine che era cioè, no, raga, Ok, non lo sapevo no. cosa, non avendolo visto me l'hai spoilerato, mi fa proprio cagare, scusate. Il cattivo è Palpatine, cioè io non so, che è stato seccato nel ritorno dello Jedi, ok? In una scena epica che è la In una fine della scena, bravo. va bene, posizione Quindi 10. orribile perché zero rispetto per la saga, tutto caso, e non hanno saputo, secondo me, gestire il progetto minimamente. 10. Star Wars Episodio 8, Gli ultimi Jedi 2017, Rian Johnson. Allora, questo film ha diviso i fan, perché Sì, certi dicono che è bellissimo, io l'ho messo comunque al penultimo posto per una semplice ragione. Rian Johnson è un grandissimo regista, lo ha dimostrato in Looper e lo ha dimostrato soprattutto con un capolavoro, e sai che io non uso questo termine a sproposito, che è uscito nel 2019 a dicembre, e sto parlando di Cena con delitto, Knife Out, non so se l'hai visto. non me Agatha ne Christie, se fosse stata viva, avrebbe apprezzato sto film perché è come è su Netflix? i gia- O non mi so se sbaglio? lo trovi su, non lo so, ma devi recuperarlo perché è incredibile. Me l'hai Riprende già un po' sì, Cena con delitto, riprende un po' questi gialli alla Agatha Christie, ma modernizzati. Ha fatto un lavorone pazzesco, è un capolavoro totale, di sia soggetto, sceneggiatura, attori stratosferici, diretto da Dio, capolavoro. L'avrò visto 5 volte, ok? certo. Però cos'è successo? In questo film, purtroppo, lui ha voluto stravolgere tutto quanto. Aveva capito che comunque già in episodio 7 le cose non funzionavano perché non c'erano idee, capito? Fondamentalmente non c'erano idee, quindi lui ha cercato di stravolgere. Quindi io da un lato ho apprezzato questo suo stravolgimento, però cosa è successo? Un casino da un punto di vista di sceneggiatura. Ha seccato Snow, che era il cattivo di episodio 7, in un modo imbarazzante, ok? A Quindi Ginevra, tutto è crollato. Ginevra ci fa presente, scusa se ti interrompo, che c'è su Sky in prima fila, ma non c'è su Netflix e neanche Amazon Prime, quindi bisogna aspettare ancora un po'. Però ricordiamocelo questo consiglio sicuramente. Salutiamo Davaringio intanto, Lorenzo Davare, caro Dai, amico, grazie Davare, ciao bello. col quale abbiamo collaborato e del quale che so che è andato a vedere
episodio 9, ma lui essendo millennial probabilmente non è così critico come siamo io e te. Io sono d'accordo con te. Per Episodio 8, me episodio 8 sembrava che volesse prendere quello che di buono aveva episodio 7, cioè l'estetica, perché di base di questo stiamo parlando, e secondo devi me l'estetica l'estetica di episodio 8 secondo me è anche molto meglio di episodio 7. La scena finale sul ghiaccio è bellissima, diretta da Dio. Il problema è la sceneggiatura, hai capito? Esatto, il problema è che sti cazzo di personaggi passano da una situazione Esatto, all'altra, bravo. da un problema all'altro, che paiono non avere connessione l'uno con l'altro, o se ce l'ha è estremamente forzata. E quindi tu te ne accorgi che non ha molto proprio forzato. senso. Ma cosa ci fanno lì? Ma no, ma perché? Ma perché? Esatto, perché? Adesso andranno di là perché vedrai che vanno di là e succede così, e lo sai già, capito? Cioè Lo sai proprio già, tutto molto telefonato, ma sì. senza senso secondo me. È chiaro Quindi che per quello l'ho messo come dicevi tu, penultimo, perché mi tu, ha spaccato dispiace. l'audience, perché? Perché dobbiamo fare una premessa a questo punto, anche se siamo solo alla posizione 10. La prima trilogia, quella degli anni 70, episodio 4, episodio 5, episodio 6, sono considerati all'unanimità da tutti i fan di qualsiasi corrente essa siano i migliori. Ok? Ovvio. I migliori Su sono questo. Poi però c'è una spaccatura, perché la seconda trilogia, quella uscita nei 2000, quella di episodio 7, episodio 8, episodio 9, no, episodio 1, episodio 2, episodio 3, quella uscita Direi nel 2000, la trilogia del esatto, pre. trilogia prequel, definiamola così, ha spaccato anche lì l'audience, perché quelli che amavano l'estetica della prima trilogia non l'hanno ritrovata in quella nuova. E secondo me c'è anche un ragionamento dietro, però, ma di questo magari ne parliamo dopo. Ne parliamo dopo quando... Invece quelli come me, che amano prima di tutto la storia, perché per me la storia in Star Wars fa mille Anche per volte me è importante. qualsiasi forma di estetica, che comunque è importantissima, Esatto. perché l'estetica per la Ovvio. cultura popolare è stata più importante della storia. Però per un fan Certo. come sono io, è chiaro che è più importante sapere la storia, dove mi porta, cosa succede ai personaggi, che crescita hanno e soprattutto cosa c'è dietro tutto ciò, no? No, Cosa guarda, che esatto, Star Wars... prequel soddisfava. E invece quella nuova, quando poi è uscita, lì ha provocato un'ulteriore rottura, perché quelli che rimpiangevano solo l'estetica della prima trilogia hanno gridato al miracolo con episodio 7. Ovvio, sì, effettivamente di gran lunga meglio. Esatto. Quelli Però invece la storia mi dispiace. la storia La storia è vince. un disastro. E poi io, se devo essere proprio così fiscale, ecco, nel giudicare le trilogie, devo ammettere che c'è una logica, perché la prima trilogia, quella degli anni 70, 4, 5, episodio 4, episodio 5, episodio 6, aveva un'estetica cyberpunk, diciamo, post-apocalittica, come se qualcosa si fosse rotto e la gente vivesse tra le macerie. Mm-hmm. E ha senso il fatto che l'estetica riproposta nella trilogia prequel, la trilogia dei 2000, episodio 1, episodio 2, episodio 3, fosse un'estetica più patinata, più laccata, sì. No? L'astronave bella, sì. Affusolata, specchiata, non è tutta sì. Rotta come il Millennium Falcon con le antenne che pendono, capito? Che dà l'idea di una tecnologia di un mondo morto, capito? Quindi c'era un senso. Quelli che hanno gridato all'oscenità solo per l'estetica, secondo me non hanno delle volte considerato questa cosa qua, cioè l'estetica è chiaro che è più patinata e che c'entra poco con quella di episodio 4, episodio 5, episodio 6, ma ha un senso, perché tra la prima trilogia e la seconda c'è la caduta della Repubblica. È prendere praticamente la storia dell'impero romano e riprodurla uno a uno in una galassia lontana lontana. Esatto. Bravo. Comunque, episodio 9. Quindi lo boccio, questo Star Wars 8 lo boccio perché nel contesto, se lo prendi magari come film a sé è anche ben fatto, no? Però con la trilogia, ragazzi, ha distrutto tutto, perché Rian Johnson ha fatto il cazzo che voleva senza però pensare che ci sarebbe stato un episodio 9 e soprattutto che c'è stato un episodio 7, capito? Alla posizione numero 9 ci mettiamo? Alla posizione numero 9 ci metto uno dei due spin-off, solo a Star Wars Story. Cioè, sto parlando dello spin-off di Han Solo,
di quando aveva 18 anni, 19 anni, quindi Han Solo giovane. E questo episodio, questo spin-off, che è molto interessante alla base, perché Han Solo è uno dei miei personaggi preferiti in assoluto. Quindi è Cioè, logico che io volevo sapere qualcosa di più di Han Solo. A livello di tempo, questo film si colloca tra episodio 3, cioè La vendetta dei Sith, e episodio 4, Una nuova speranza, per farti capire cronologicamente. È un film del 2018 diretto dal grandissimo Ron Howard, che è il Richie Cunningham di Happy Days, te lo ricordi? assolutamente, chi se lo dimentica. E poi, vabbè, è un grande regista, ha fatto Apollo 13, Cocoon, veramente Willow, quindi è uno che sa fare le robe. Okay? Willow lo conosciamo solo io e te, mi sa, di tutti quelli che ci sono. Sì, altro film anni 80, no? Per bambini. Ginevra, quiz, conosci Willow? Va bene, Eh, poi dicevamo, intanto che ci rispondi. Dicevamo, perché è così in giù nella mia classifica? Perché purtroppo io mi aspettavo tantissimo di questo film, mi aspettavo perché il personaggio mi interessava e soprattutto perché col film precedente spin-off io pensavo che la qualità fosse molto elevata, ok? Di scrittura, di sceneggiatura. E invece purtroppo so che questo film ha avuto svariate peripezie, cambi di registi, modifiche di sceneggiatura ed è venuta una cozzaglia di cose. Peccato perché l'attore che interpretava Han Solo da giovane era perfetto. E anche l'attore che interpretava Lando, perché qua viene fuori l'amicizia tra Han Solo e Lando. L'ho proiettato, io ti dicevo prima fuori onda che non l'ho visto, in realtà l'ho proiettato, non mi aveva, Sicuro che l'hai proiettato, è del non mi aveva 2018. entusiasmato. Sì, non mi aveva E entusiasmato. purtroppo, no, non era perché si vedeva che aveva dei problemi, dei Mm, difetti, mm, ok? Quindi mm. uno spreco ed è stato un danno anche per la Disney perché è stato un flop al botteghino. Quindi purtroppo mi sa che spin-off di Star Wars non ne vedremo più. Peccato Accidenti. perché erano molto interessanti questi spin-off. Ce n'è uno molto Eh? interessante. Sì, erano interessanti, soprattutto ce n'era uno anche su Luke che volevano fare. Però mi sa che non lo faranno perché ha E avuto quello che veramente succede molto a flop. Luke tra episodio 6 e episodio 7, o alla fine del 7 ricompare, nessuno lo viene a sapere. Proprio anche per queste lacune, queste incompletezze che ha la nuova trilogia, probabilmente. Arriviamo alla Sì, sì, posizione vabbè. numero 8. Chi ci hai messo? Allora, posizione 8 metto il film che abbiamo visto io e te per la prima volta al cinema assieme, che è episodio 7, Star Wars, il film di J.J. Abrams del 2015, Mm, ok? mm. Che è Il risveglio della forza. Sì, il Vediamo risveglio se della lo trovo. forza, esatto, il titolo, sì. Questo Sì, fallo vedere qua, anche qua. risveglio Ginevra, della Ginevra forza. scrive qua casca il palco perché non lo conosco, non ti preoccupare, non è niente di strano, è una roba che è piaciuto tanto ai ragazzi degli anni 80. Degli anni Poi è 80. una storiella fantasy che a uno che ha apprezzato Il Signore degli Anelli paradossalmente potrebbe piacere, ma anche a uno che ha Assolutamente. apprezzato Star Wars, proprio per quello che si diceva prima, cioè dell'intento di Fatto che con pochissimi mezzi perché è poverissimo come film, però molto una bello una perché fiaba, sì. Willow, che una vuol dire fiaba. salice piangente, se non sbaglio, il Willow Ah, è il dai. salice Ah, piangente, è comunque il nome del personaggio principale, che è un nanetto, è con un un nano. Christopher Lambert che invece è l'eroe con la spada, ed è la classica Esatto. fiaba fantasy, insomma. Vabbè, però Il Signore degli bellissimo. Anelli, una via di mezzo tra il Signore degli Anelli, La Bella Addormentata nel Bosco e Star Wars, lì in mezzo sta. Se qualcuno vuole fare io lo riguarderei volentieri, per dire, in questo momento. Anche perché l'ho rivisto Eh. finalmente tanto e mi ricordo che non è male per niente, vero? Non è male, ma no, come tanti film, perché sapevano fare le robe, punto, dai. Comunque, episodio Bello. 7. Sì, l'ho messo all'8ª posizione perché è praticamente, detta fuori dai denti, una copia carbone di episodio 4, cioè di Guerre Stellari, Una nuova speranza. Sì, lo Io so che tu non l'ho sei d'accordo. odiato per quello. No, sono d'accordo con te per questo. Lo L'ho so. odiato per quello quando l'ho visto. Cioè, ho Sì, detto, ma
Cioè, è un film furbo, hai capito? J.J. Abrams sapeva che doveva stare attento, perché doveva accontentare i fan. Quindi è un film pieno di fanservice gratuito. Tiene botto, perché la prima parte non era male, te la ricordi? E soprattutto Sì, l'inizio. sì, Questa sì, sì. atmosfera del deserto, tornano le astronavi distrutte, quindi questa sensazione di apocalisse che dicevi tu, Sì, ok? sì, sì. Però i personaggi non mi intrigano. Partendo da Kylo Ren, che è questo ragazzino che vuole simulare Darth Vader, che Sì, ma però fa i capricci, mamma mia, una roba lui inguardabile. ambisce a diventare Darth Vader, però sembra Edward di Twilight. Cioè, Esatto, questi personaggi così brutto. che traducono l'inquietudine adolescenziale che abbiamo avuto tutti, per l'amor di Dio, ma che insomma con Sì, l'età adulta puoi anche dire che è solo inquietudine adolescenziale, e la traspone in un personaggio, no? Gliela esattamente. schiaccia dentro nel petto per creare questi eroi, no, questi cattivi fragili, però, che hanno sempre la parte. Esatto. Il cattivo non è mai cattivo. Quello che Esatto, dicevamo. ma guarda, ma ci sta, è molto interessante, però è stato scritto male, in velocità. Poi lui mette questa maschera non perché ha problemi di respiro, ma proprio per emulare il suo, hai capito, Sì, sì, il suo certo. dio in terra che era Darth Vader. Però cazzo, ma creami un cattivo diverso, un cattivo più interessante, un cattivo che abbia una matrice a sé. Perché se me lo riconduce a Darth Vader, parti male in partenza, perché Darth Vader è uno dei più grandi cattivi della storia del cinema mai inventato, con Sì, un sì. carisma della Madonna, E e anche, c'aveva un ferro da stiro in testa, tra l'altro. Non so se ci rendiamo conto. esatto, E esatto. nonostante questo aveva un carisma devastante. Quindi E poi, parti male in partenza. e poi non dimentichiamoci dei personaggi positivi, perché lei stessa, che adesso non ricordo neanche come si chiama, Rey. Ray, bella Rey è attrice, un una personaggio ragazza che meravigliosa, poteva essere ma interessante, però forse hanno preso non è anche un'attrice troppo bella e troppo poco carismatica, non lo troppo so. bella, e poi purtroppo questa idea sempre del power woman messo un po' per sforzo, Sì, capito? poi i Che fan delle io ad vecchie, esempio, i fan delle vecchie io trilogie amo, poi hanno eh, odiato il fatto che lei imparasse a combattere con la spada laser senza neanche fare, cioè almeno Luke in no, episodio 4 infatti, gli cioè, esercizietti li faceva, cazzo, e poi alla fine è dell'episodio vero. 4 non era in grado di combattere, Anche, di anche maneggiare. se anche nella vecchia trilogia era un po' presa per le pinze, perché nel Ritorno dello Jedi in tempo zero diventa il più grande Jedi del mondo. Quindi anche la vecchia trilogia ha delle incongruenze, però vabbè, chi se ne frega. Oh Salutiamo, Carla, ciao. salutiamo Ciao Carla. Carla, che posso dire con onore di aver convertito io al culto di Star Wars, perché prima di conoscere me non lo conosceva, non negare Buscaglia perché sei in live broadcasting, ed è diventata però una grande appassionata sicuramente. E Tornando quindi al Power Woman d'oro, stiamo io facendo. adoro, le protagoniste donne le adoro, perché ad esempio una mia eroina preferita è Sigourney Weaver in Alien. Stiamo Vabbè, parlando degli anni 70, beh, quindi io adoro le Power Woman, ma quando è forzato, e qua secondo me in questi ultimi film, a parte forse la protagonista di Mad Max Fury Road che era fantastica, mhm. mettono dentro queste forzature per far vedere, no, questo Power Woman. A me mi dà fastidio. A me non si dice, ma Gianni Pascolini su Instagram scrive che il super cattivo di episodio 7 è Pizza Margherita di Spaceball beh, di Palle Spaziali. grande Pizza Margherita, che è un palese riferimento comunque a Jabba the Hutt. Ah, già, Però lì ci sta la genialata di Mel Brooks che ha creato Pizza Margherita con lui che rideva con la mozzarella grondante. Fantastico, fantastico mega, Mel Brooks. mega. Quindi per concludere, sto episodio 7, fanservice gratuito, un'occasione mancata, potevano avere più palle e darci qualcosa di nuovo. La parte, tra l'altro, finale è una cosa noiosissima, terribile. La Mm. parte finale di episodio 7, quando c'è Han Solo che rincontra Leia, cioè no, non se ne può, cioè no, Sì, no, è no. veramente. E Allora, poi c'è la morte di Han Solo, vabbè, ecco. No, non so. Abbastanza telefonato, sì, telefonata prima di tutto, e poi giustamente come carica emotiva è tutto gestita anche con una certa superficialità, nel senso che sai già le Però,
sensazioni che vuole è vero. suscitare. Andiamo Però ammetto però che degli altri film, e lo ammetterai anche tu, quando siamo andati a vedere dopo anni al cinema questo film, io ero gasato. Cioè, sì. quando è Anche perché iniziata comunque la ci sono tecnologia, stati dei punti fighi, sì, tipo anche Tube Siamo a casa quando entrano nel Millennium Falcon, hai capito? C'è stata un po' di emozione, sì. Ma anche però peccato. le scene col Millennium Falcon che scappa dal caccia imperiale con la nuova tecnologia erano belle da vedere a livello visuale, ma a livello di estetica nessuno ha messo in Livello di dubbio. estetica, esatto, Però a diciamo parte, no, facendo... guarda, Star Wars episodio 9 anche a livello estetico fa cagare, te lo dico. Cerchiamo di Episodio 9 è accelerare stato... perché siamo a 50 minuti, come ben sai, io voglio Ok, stare dentro l'ora, non ci sì. staremo, Andiamo avanti. un po', ma Andiamo ci sta. avanti. Allora, per riassumere, per chi è arrivato adesso, si è connesso adesso, stiamo facendo una top 11 degli Star Wars. Top 11 perché? Perché con gli spin-off ufficiali e la trilogia originale arriviamo a 11 film. Abbiamo fatto le ultime 4 episodi, le ultime 4 posizioni. Alla posizione numero 11 c'è l'ultimo, episodio 9, alla posizione numero 10 il penultimo, episodio 8, alla posizione numero 9 lo spin-off solo, alla posizione numero 8 episodio 7, quindi la nuova trilogia è tutta in fondo alla classifica. Esatto, E io è ovvio. Posizione numero 7. Andiamo invece nella trilogia prequel, quella degli anni 2000, fatta da George Lucas. Allora, molto interessante perché anche a me interessava sapere il prima, quindi molto interessante sapere com'era Anakin quando era bambino. Praticamente il prequel cos'è? Anakin quando è bambino e c'è il passaggio dal bene al male, quando lui diventa Darth Vader, ok? Quindi è molto interessante, no? Ha però diversi difetti questa trilogia. Partendo dal regista, perché George Lucas è un grandissimo sceneggiatore, ma come regista, infatti i film migliori sono quelli non diretti da lui. Quindi partiamo già male, perché i film non sono fatti proprio benissimo, ok? Al settimo posto io ci metto Star Wars episodio 2, l'attacco dei cloni, ma senza proprio neanche un'esitazione. Io non avrei detto... È un film molto brutto. Sì, io non avrei detto che è peggiore però della Minaccia Fantasma, onestamente. La Minaccia Fantasma... Poi ti spiego perché io l'ho messo peggio. Pur considerando La Minaccia Fantasma un film mediocre, però ha dei lati positivi, a differenza di questo. Questo sai perché non l'ho sopportato? Perché è troppo palloso. È un film noiosissimo, cazzo. Succede poco e niente e succede tutto nella fine. Quindi è bilanciato molto male e poi ha una cosa insopportabile che io non sopporto mai, in genere perché sono poco romantico, però la storia d'amore tra Anakin e Padme a me, che sono lì in riva al lago di Como, perché sai che è stato girato sul lago di Como, no? Poi hanno cambiato col green screen, col computer hanno cambiato, però è stato girato sul lago di Como. Io tutta quella parte lì non l'ho sopportata. È pesante, E poi, però serve per innescare la reazione di Anakin in episodio 3. e infatti, secondo me, una delle cose positive di episodio 2 è sul finale, quando Anakin secca i tipi che hanno fatto fuori la sua famiglia. E soprattutto, scusami un attimo, devo cadere proprio nel becero, però alla fine di episodio 2, finalmente, dopo ben 5 episodi di Star Wars, vediamo Yoda di cosa è capace. Dopo tutti questi film in cui ti dicono Yoda è il più grande maestro di tutti, un vecchietto col bastone che non sta neanche in piedi. Quello è vero, E lì alla fine, pregi. io mi ricordo che quasi mi sono alzato in piedi in sala. Sì, è vero, è vero. Ha dei pregi, però troppo pochi rispetto alla durata del film. La prima parte è un polpettone politico, tra l'altro, troppa politica, secondo me. Quindi l'ho messo comunque ultimo per questo, perché ha poca azione. Cioè l'azione è tutta bella, ma è tutta concentrata. Anche la parte dell'arena
pesante dopo un po'. Sì, sì, sì. Non so. Posizione numero 6. 6, Star Wars, episodio 1, La minaccia fantasma. Ok. Questo è un film brutto, molto brutto. Lo dicono tutti, in effetti. Se a me ai tempi non Beh, dispiacque, soprattutto per un motivo. era del 1999. Tutta la trilogia del prequel ha avuto una grande sfiga, secondo me, che purtroppo, esattamente nello stesso periodo, Peter Jackson ha realizzato Il Signore degli Anelli. Quindi a me di vedere la trilogia nuova di Star Wars non me ne fregava un cazzo. Io sono andato al cinema perché li ho visti tutti al cinema, questi 3 film, ma io volevo vedere Il Signore degli Anelli, cioè sono andato, però non c'avevo quella non me ne fregava più di tanto, capito? Sai che forse adesso che me lo dici, perché a livello visuale quello che proponeva Peter Jackson, Il Signore degli Anelli, era nuovo sotto tutti i punti di vista, era nuovo. Dopo che hai visto La Compagnia dell'Anello, tutti i Star Wars sembrava roba vecchia. Sì, o comunque roba fatta al computer, no? Perché sì, roba fatta quindi anche per quello non sono riuscito ad amare il prequel, ok? Sì. Comunque, La minaccia fantasma colpì molto piacevolmente l'ingresso degli Jedi all'inizio. Sì. Perché? Perché noi eravamo abituati ai combatti. Ecco, anche su questo, cioè, a me piace la spettacolarità in quel tipo di cinema, altrimenti non andrei a vedermi quello, andrei a vedermi cinema del sé, capito? Però siamo passati da a tutta una serie di evoluzioni molto più spettacolari. No? Certo. Tra la prima trilogia e la sì, trilogia c'è stata questa evoluzione che può dare fastidio, perché se dal punto di vista estetico, come si diceva prima, la caduta della Repubblica giustifica la perdita di patinatura che c'è tra la trilogia prequel e la trilogia successiva, dall'altro lato, per quale motivo gli Jedi devono passare da dei funamboli con le spade laser che fanno dei numeri incredibili a essere Obi-Wan Kenobi vecchio con Darth Vader che fanno sì. Cioè, vabbè, ok. telefonato, capito? Vabbè, comunque sì, io volevo dire soltanto questo. Però l'idea era molto buona, perché è interessante vedere Anakin da bambino. Però è stata sviluppata malissimo, girato anche così, anche, sai, per dirti, la gara degli sgusci, te la ricordi? Fatta bene, Sì, era figa. Però cosa c'entrava? Cioè, un po' stonava con il contesto Star Wars. Ma l'ho messo sopra la guerra dei cloni perché mi ha divertito di più. Quindi non mi ha, cioè, se dovessi scegliere di rivedere La minaccia fantasma e La guerra dei cloni, Minaccia fantasma tutta la vita, pur ammettendo che è un brutto film e c'ha un personaggio schifoso che tutti hanno odiato, che è Jar Jar Binks. Da Jar Jar Binks, ragazzi, una persona sulla faccia della terra che ama quel personaggio. Cioè, veramente, a me piaceva molto il modo in cui era stato doppiato il linguaggio, perché mescolavano un po' di francese con un po' di dialetti italiani, un po' di latino, era affascinante. Ma a parte bello. Dire su Jar Jar, sì. Ma sai perché George Lucas ha commesso questo errore gravissimo? Cioè, il ruolo comico di un personaggio come Jar Jar Binks, che è stato concepito per quello, per far ridere, gli ha dato troppo spazio e di conseguenza è diventato insopportabile. Guarda che nella minaccia fantasma, io mi ricordo che c'è una scena, se non ricordo male, ma penso proprio nella minaccia fantasma, di Jar Jar che pesta una merda. No, veramente. Ah sì, è vero. Pesta una merda. E quello dovrebbe farmi ridere? È proprio un personaggio sbagliatissimo. Lo odio. Vedi che Michele è fresco di volte e ci cita Jar Jar, Signore dei Sith, che è una... E poi vorrei ricordare che grazie a Jar Jar c'è Palpatine che acquisisce poteri, non so se ci rendiamo conto. Quindi... Ma perché questo non me la ricordo questa cosa, perché? Me lo ricordo vagamente anch'io, ma credo che ci sia Jar Jar dietro all'acquisizione dei poteri di Palpatine. Oddio, è terribile. Nella minaccia, nella cosa, come si chiama? Nella vendetta dei Sith viene fuori. Posizione però forse 4.
5? Non siamo alla 5 ancora? No, 5, ok. 5. Episodio 3, La vendetta dei Sith. Sì, Epico, sì, anche a me è epico. Un piaciuto. film che ha mille difetti, però emotivamente potentissimo. Dai, Sì, sì. No, no, io non ho niente da dire. A me vero o no? piacque molto ai tempi proprio perché dipingeva benissimo la discesa di Anakin negli inferi. Diventava dall'essere tu un Esatto, personaggio bravo. proprio che tenevi a cuore dei primi 2 film a diventare Darth Vader. E in che modo poi? Cioè figo comunque. Bellissimo. Su un'isola, Figo, il passaggio. su un pianeta Si è interrotto? sì, adesso lo facciamo ripartire, mi Ok, dispiace, mi aspetta un sono attimo. distratto. Ecco, sì, cercami di nuovo, scusateci, qua su Facebook si è chiuso un attimino la diretta, su Instagram lo facciamo ripartire. Sì, quindi sì, anche a me è piaciuto molto anche il duello finale, poi comunque eravamo carichi, perché eravamo super carichi per tutto quello che c'era stato negli episodi prima, no? Quindi volevamo vedere in che modo, sapevamo dove dovevamo arrivare, perché mancava solo il Certo. modello di Ovvio. congiunzione tra episodio 2 e episodio 4, quindi episodio 3. Esatto. Sapevamo che Però non mi ricordo, per dirti, non mi ricordo il nome dell'attore che ha interpretato Anakin nei prequel. Pessimo attore, ha recitato malissimo sia in episodio 1 che in episodio 2, però, no, scusami, in episodio 1 era bambino, non so se era... Però in episodio 3 effettivamente bene, cioè ha reso bene questa cosa. Rientra su Instagram che non ti vedo, così ti aggiungo anche lì. Però non sta in diretta, non mi dà la diretta Ah, qua. parrebbe di sì. Prova a vedere, scrolla giù che Boh, dai, arriva. vediamo. Nel frattempo Carla scrive che Jar Jar Ecco. Binks riprende un po' di dignità in Clone Wars. Sì, noi Clone Wars qua non lo trattiamo perché comunque tu immagini, stai parlando della serie Sì. animata o dello Però, perché lo spin-off no, animato. no, parla di episodio 2. Ah, È di vero, episodio. ma perché George Lucas si era reso conto che Jar Jar faceva cagare. Quindi ha fatto delle correzioni. Per quello episodio 3 è il migliore dei tre, del Mm, prequel. mm, Perché ha capito gli errori di episodio 1 e episodio 2 e li ha corretti. mhm. Tutto ciò che non ha fatto J.J. Abrams con la nuova trilogia che l'ha mandata a puttane definitivamente, capito? Ah, lei invece parlava proprio della serie animata, vedi? Ma perché Quella non l'ho vista allora, la serie animata sì, io non l'ho l'ho vista vista. tutta, è molto carina. Nella serie animata però è un cartone animato, quindi in un contesto di cartone animato un personaggio come Jar Jar ha più senso di Ci esistere può sicuramente rispetto stare. ad un film. Posizione numero 4. Rogue One, a Ah, Star così. Wars Story. Ok, perché io forse... Beh, no, Sì. hai ragione, sì, Rogue One. No, ma per come è fatto è d'oro. No, no, hai ragione. Eh, Stavo per è dire che superiore rispetto alla trilogia prequel da un punto di vista visivo, su quello sono ma anche d'accordo. com'è diretto, secondo me. Pensavo anche che Poi potesse Gareth essere, Edwards è un grande regista. pensavo anche che potesse essere superiore anche a uno degli Ah, episodi della trilogia originale, in realtà. allora, Però, come è stato fatto, sì, però se non ci fosse stata la trilogia originale, probabilmente sto film, capito? Bisogna esattamente. dare a Cesare. Cioè, se Esatto. siete Poi ti fan di Star spiego, Wars, se siete fan di Star Wars e ancora non l'avete visto perché è uno spin-off, magari passate in sordina, che ne so, guardatelo perché è meraviglioso. no, non è passato in sordina perché ha incassato un Ah, botto, campione di incassi. Per quello hanno fatto Solo. Il problema di Solo è che è stato un flop perché la storia non non ha leggero. funzionato. Mm, mm, Esatto. mm. Allora, Rogue One si interpone tra episodio 3 e episodio 4, ok? Spie e ribelli, missione per rubare i piani della Morte Nera, che già in Guerra Stellare si dice, no? Di questi che sono Episodio 3, sì, all'interno di episodio 4, se vogliamo, proprio, perché episodio 4 prima, glieli presentano a loro i piani. prima dei fatti di episodio 4, ok? Sta Mhm. proprio tra episodio 3 e episodio 4, ok? I ribelli si impossessano di sti piani e quindi in Guerre Stellari, in episodio 4, Una nuova speranza, riescono a distruggere la Morte Nera, perché sanno com'è fatta. Addirittura però in Guerre Stellari c'era questa cosa, questo errore di sceneggiatura grosso come una casa, che non si capiva come uno possa, cazzo,
spara un laser a caso, becca un punto della morte nera e fa esplodere tutto. Cioè, è abbastanza discutibile. Ok? In Rogue One hanno spiegato anche, hanno cercato di tappare questo buco di trama, spiegando che l'ingegnere che ha creato la morte nera ha creato il punto debole. Capito che figata? Mm-hmm. Quindi hanno cercato di dare bello, no? Sì, e sì, poi il finale. Anche Michele di fatti Sì. con Rogue One sul finale mi emoziono quasi alle lacrime, sì, perché comunque è un finale Bellissimo. atipico per un film blockbuster. Atipico perché cazzo muoiono tutti, tutti muoiono. E poi c'è il finale mitico, l'anello di congiunzione con episodio 4, perché la scena finale di Rogue One è la scena iniziale di episodio 4, cazzo. E quando tu ti vedi Darth Vader sul grande schermo, perché l'abbiamo visto al cinema, io l'ho visto, e ti vedi Darth Vader entrare dentro così, cazzo, peli dritti, ragazzi. Oh, ragazzi, uno dei migliori prodotti mai stati fatti su Star Wars. Meraviglia. Per quello solo mi ha deluso così tanto, perché mi aspettavo la qualità di Rogue One. Certo, ma proseguendo nella lista, la posizione numero 3 chi ci mettiamo quindi? Vediamo se allora, Guerre Stellari, episodio 4. Siamo perfettamente. Del 1977, Una nuova speranza. Questo film ovviamente lo metto sul gradino del podio perché ha rivoluzionato la storia del cinema e abbiamo già spiegato il perché all'inizio. Fenomeno culturale, bla bla bla. E poi ricordiamo, ha incassato 798 milioni di dollari nel mondo. Beh, mi pare una bella come Via col vento, hai capito? Robe UFO per l'epoca. Ricordiamoci la colonna sonora mitica di John Williams, da ricordare, perché la colonna sonora è una cosa fantastica. Sì. Come sia tanto tempo fa in una galassia lontana e si apre John Williams. Esatto, ragazzi, con il rullo che scorre in 3D. Cioè esatto, bravo. Finisce il rullo, tac, scende l'inquadratura sul pianeta. Perfetto. Magia, meraviglia. Non avrebbe potuto... Meraviglia. E poi il cattivo più iconico della storia del cinema. Personaggi incredibili tutti quanti. Ragazzi, che cazzo volete di più? L'ho messo al terzo posto, sai perché? Perché è il più noioso del 3. Io l'ho rivisto anche da poco. Sai perché lo metterei col fatto di metterlo al terzo posto invece? Perché è palese guardandolo che è autoconclusivo. È l'unico episodio della saga che è autoconclusivo, perché nelle intenzioni di Lucas non c'era di farci una trilogia. No. E quindi è chiaro che lo guardi e dici, vabbè, è un film a sé stante che potrebbe, come un Willow, no? Che dicevamo prima, cioè quei film che c'erano negli anni 70, negli anni 80. Ma perché Doro, il concetto di franchise prima di Star Wars non esisteva, capito? Perché è stato importante comunque nell'intrattenimento, nel cinema di intrattenimento. Guerre Stellari, questo film è stato la base di tutto, ha rivoluzionato tutto, nel bene e nel male. Questa cosa qua non ci avevo pensato, è vero. Nel bene e nel male. È il primo franchise. Primo franchise della storia. In realtà franchise di successo, perché negli anni 30 già facevano robe simili, perché nel cinema non si inventa niente. Salutiamo Jordi e noi qua a Udine, noi tutti a Udine mancano le osterie da Pozzo di Pieri Mortadella, quindi stiamo bene Jordi, speriamo di rivederci. Jordi, un abbraccio. Quindi, posizione numero 2, adesso c'è comunque, non è detta ancora, chi hai messo al primo, perché anche qua la critica e i fan si dividono molto. Posizione si dividono molto. 2. Allora, posizione 2 che è già alta secondo me come qualità, però è il film che ho visto di più da bambino, credo. Episodio 6, Ritorno dello Jedi, 1983. Per me è un film importantissimo perché è stato uno dei film che ho visto di più in assoluto in VHS, era consumata la VHS, e poi perché secondo me la prima parte di quel film lì è eccezionale. L'ambientazione, i personaggi, Jabba,
Jabba. Oh, ragazzi, Difatti, Jabba. difatti, se devo essere obiettivo, seguo la classifica come l'hai fatta tu. Se devo basarmi sui miei gusti, invece, penso che episodio 6 è quello che metto per primo, per questo motivo qua che dicevi, cioè tutta la Esatto. storia è così completo, tutto il film ti porta in diverse ambientazioni, Sì. ti dà un trasporto tale e poi è conclusivo perché alla fine finisce, a differenza di quello che c'è ormai al primo posto, che lo sappiamo che è episodio 5. Però la critica è d'accordo con te nel dire che episodio 5 è quello più completo, no? Di tutti, Certo. perché Io posso dirti questo, Mm. se questa classifica la facevamo quando ero bambino, io ti mettevo il Ritorno dello Jedi al primo posto. Poi rivedendolo purtroppo vengono fuori i difetti di questo film. E il difetto più grande di tutti, te lo dico, se da un lato la parte iniziale è bellissima, Jabba, lo Starlac, ti ricordi? No, il Sarlacc, scusami, il vermone, che arrivano col vascello e poi cadono, e c'è C3PO che dice morirete di profonda agonia Perché perché sta ci sta tantissimo a tipo digerirvi, no? Tipo, sta tantissimo a digerirvi, sì, meraviglia. dove c'è Boba Fett che cade, cioè, capito che figata? Sì, Il Rancor, cioè il mostro iniziale, il Rancor, il quando Rancor cadono giù. all'inizio, esatto. Avevo anche Incredibile. il giochino delle Micro Machine che era un C3PO che lo aprivi e c'era il Jabba dentro, ce l'ho ancora a casa. Fantastico, guarda che è mitico, mitico, però ha un difetto grande come una casa rivedendolo adesso che siamo adulti, gli Ewoks. Gli Ewoks, ragazzi, non reggono. Io li amavo perché da bambino per me quella era una delle cose più fighe. Sì, Però se ci ragioni, loro distruggono l'impero grazie agli Ewoks coi bastoni e le pietre. Ma che dai, tirano è le una pietre. cagata. Hai presente Ah, la scena in sì, cui sì. ci sono i due tronchi che schiacciano Ah, sì, che spaccano. il Hai dito? capito? Ma che cazzo di impero è? Cioè, è come dire Hitler sconfitto da degli orsetti coi bastoni e le fionde. Cioè, non esiste. Esatto. Per quello l'ho messo al secondo posto. Invece al primo posto, così chiudiamo, visto che siamo un'ora. Primo posto, in assoluto, il film più epico di tutti i tempi, L'impero colpisce ancora, 1980, Irving Kershner, grandissimo regista, ha fatto un film della Madonna, diretto da Dio. La prima trilogia ha tre registi diversi. George Lucas è il primo. E infatti per quello non mi piace, perché è noioso, non ha ritmo Star Wars. Cioè, Guerre Stellari è noioso. Sì. È diretto in un modo non congeniale. Perché George Lucas non è un bravo regista, capito? Poi però con Ivan Kershner, che è un grande, cioè, ha fatto una roba pazzesca, è tipo Star Wars 4 fatto di steroidi, tutta l'ennesima potenza, epico, dark. È dark. Super dark, la parte finale. Notoriamente Poi c'è la rivoluzione che neanche Beautiful. Cioè, quando dice Luke sono tuo padre, hai capito che è la rivelazione più grande della storia del cinema. Sì, di sicuramente una di quelle che vengono ricordate maggiormente, ma bisogna dire questo, che nelle trilogie notoriamente l'episodio di mezzo è quello più della difficoltà, in cui il personaggio si trova più bravissimo. È lì che rappresenta. Io l'ho apprezzato per quello. Mm-hmm. Per quello, ad esempio, il finale dove Han Solo viene congelato e quindi uno si chiede, cazzo, adesso come va a finire? Devo vedere episodio 6. Capito? Nella grafite, giusto? Nella grafite, esatto. La grafite, che lo porta. non dimentichiamoci cos'è la grafite. Esatto. Han Solo che viene bloccato così, ti ricordi? Sì. Vabbè, ma anche questi sono momenti epici della storia del cinema. Il top secondo me, L'impero colpisce ancora, uno dei migliori film mai stati fatti del genere, ragazzi, capitemi, stiamo parlando di film di intrattenimento, per carità di Dio, però fatti come Dio comanda. Esatto. La parte iniziale, quando sono sul pianeta di ghiaccio, hai capito che figata. Quando apre la pancia nella la nuova trilogia glielo succhiano perché avevano questa magia, gli ambienti, i pianeti,
La nuova trilogia è priva di queste robe, praticamente. Non ha magia, per quello la boccio. A livello visuale è bello, ma finisce tutto lì. Sì. Però, l'estetica è figa, ma finisce tutto lì. Va bene? Bravo. Allora a questo punto direi che siamo già andati lunghi, siamo 1 ora e 1 quarto. Ragazzi, grazie mille di essere stati con noi, di essere stati su Ghiat Television, che torna a questo punto domenica prossima col prossimo salotto cinematografico con Elvis Fior, questa volta non su YouTube, quindi se qualcuno ci segue su YouTube non ci saremo più, ci saremo soltanto su Facebook e su Instagram. Grazie a tutti di essere stati con noi, rimanete in attesa, come vi dicevo, dell'inedito Carny Cats che uscirà prima di domenica, spero, insomma adesso ci pensiamo, in ogni caso ve lo farò sapere. Grazie a tutti ragazzi, buona domenica. Grazie, ciao ciao. raga, ciao, buona domenica.